Oh, gran signore che mi evochi, mantengo il mio giuramento di fedeltà a tre desideri. Scusami ragazzo, dov'è il tuo capo? Ciao! Aiutami, dov'è il tuo capo? Per parlare da solo restavo nella lampada. Sto... parlando. Vai a tutto volume. Con un gigante blu fumante. No! Io non sono un gigante, sono un genio. È una scimmia? Sono affari tuoi. Ma dovremmo parlare di quella scimmia dopo. Bella scimmietta, davvero non sai chi sono? Genio, desideri, lampada, non ti dicono proprio niente. Dov'è il tuo capo? Il mio capo. Senti caro, faccio questo da tanto tempo, d'accordo? C'è sempre un tizio. Conosco quel tizio. Quindi, ci siamo tu ed io qua sotto. Hai strofinato tu la lampada? Aha. Oh, d'accordo. Ma ti dispiace se mi stiracchio solo un attimo? Sei il mio padrone! E quanto sei intrappolato qui? Un migliaio di anni. Un migliaio di anni? Un migliaio di anni! È un'impressione o qualsiasi cosa ti sorprende. Però, non mi era mai capitato. Evidentemente non sai ballare e ascoltare allo stesso tempo. Allora, all'ABC. Ai tre desideri si comincia strofinando la lampada dicendo io voglio, chiaro? Credo. Qualc'altra regola. Non posso far innamorare nessuno di nessuna. O puoi resuscitare i morti? Ah, sentiti libero di interrompermi se non capisci. Scherzo. In genere ci sono di mezzo... Un rubio di soldi e potere! Ah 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 ah! Allora, il tuo primo desiderio? Beh, lascia che ci pensi. E poi perché solo tre? E che ne so, a chi importa? Tu non lo sai. Ho detto di essere potentissimo. L'essere più potente dell'universo. Se c'è una cosa che non so, so di poterla imparare fuori. Adesso. Adesso, genio. Voglio che tu ci tiri fuori dalla caverna. Buh! E vai! Hai espresso il primo desiderio! Vieni di forti, caro! Vieni di forti, caro!